3 ore 20 andiamo vicino a Vulcana, andiamo al rifugio un po' scalini oppure facciamo una ban... oppure facciamo le scale lunghe lunghe guardi ecco qua! qua si può mettere i voti! io voto la Tomsong come i voti? morì, qua si vota, morì guarda la mia verità tattica! è la mia verità tattica poi rampino, la spada la ciamberina questo è il rampino ma che se è la fine di Blade la spada che se mi trovi la tattica sono un po' sonni che si cazzo è ieri e che se cazzo è un berine sta sfumata via via una terra cazzo è una bella vera ieri questo tamo questo tamicino quando stiamo belle messi gli armi stanno formando io ci do una bella it no 23 23 ho fatto o genella che andate con cecchino non ho messo ma tutti 60 dieti c'è lo schiatto a questo tieni che mi diceva ne copo sono giocato oh ma che se stanno spavano usare la piazza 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 non fa niente 4 p3 no è possibile non penso uno sfondato uno sfondato sono l'abiturabili o da dentro credo che mi puro no non puoi luttare però vieni qua bb no non fai dare vieni qua io sono scossa va bb non consumi non fare niente ora solo ma ricavate solo mi ricambera c'è una bella sua mano vedi come i quali qua una merota noi lo busciamo di cattiveria c'era un minuto è solo due un minuto è solo due un minuto è solo due che fa sta sconto in me oh oh voi dovete venire sopra che vediamolo se è quello se è quello dai cinque quattro tre due uno si che succede voi lo guardiamo un vulcone voi lo cosa succede oh si deve votare, si deve votare, votate la tromo sonco, piccolate la tromo sonco, piccolate piccolate, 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 piccolate voglio un po' bello no troppo bello poi tu andando a tombstone stanno avuto secondo me ora ha l'arma che vince, l'abbiamo tutti ma che vado aeree? chi lo vado aeree? chi lo vado aeree? chi lo vado aeree? chi lo vado aeree? nessuno ne so vado aeree nessuno ne so vado aeree vorrei una vitrietta tattica è forte però Si sta scongelando Ma perché si è andata così pazzo? Eh, che mi sa chiudono Stanno piccone, voglio non si sta rompere Poi si è rotto Non si è andata niente, non si è andata niente Poi si è rotto No, raga, vinto la tomb sono per forza Eh, che sto rompendo Escono un sacco di tombi se non escono Eh, sì Lascia un po' sonno Poi ballando Oh, oh È scoppi bello, è scoppi bello Mi scoppi il vocano È scoppi il vocano E questo è quello che aveva in giro Il cubo, il cubo, il cubo Il cubo, il cubo È il cubo Corso, guarda corso Corso, eliminato corso Eliminato corso No, corso si stanno, eh sì No Boschetto è più punto Oh, il boschetto è più punto No, corso è eliminato Vedete corso No, pinacoli Oh Dio Sì Eh, mi ho pinato la colina Eh, mi ho pinato la colina No